Ciao a tutti, io sono Paolo e questo è il mio canale. In questo nuovo video metteremo le mani non su questa macchina, che forse già avete capito che macchina è, ma su questa macchina qua. E che cosa faremo a questa macchina qua? Una gloriosa Citroen XGT del 1988. Cambieremo un po' di pezzi, che adesso vedrete, per portarla sempre più vicino al momento della revisione. Vi faccio vedere. Senza mani. In pratica andremo a mettere due componenti essenziali per la circolazione sana, la frizione nuova e un bel pezzettino che c'è qua dentro che poi vedrete, indispensabile anche questo per poter andare dove si vuole e non dove decide la strada o la macchina. Dunque saranno una serie di video, perché non penso che sarà uno solo, su tutta la lavorazione, in modo che posso far vedere che si può fare tranquillamente un lavoro del genere anche nel proprio garage o insomma in uno spazio adibito al parcheggio. Direi non un parcheggio per strada perché non sta bene, è meglio non fare lavori nei luoghi pubblici, però se non c'è un luogo privato dove poter fare dei lavori, così vi farò vedere come su una macchina abbastanza semplice ma è replicabile su quasi qualsiasi macchina si possono fare queste cose qua per renderla funzionante. E ci saranno anche un'altra serie di lavori riguardanti la meccanica e la carrozzeria. Come vedete qua siamo vicini all'estrema unzione, per cui la metteremo a posto e la faremo funzionare bene. Bene, dunque mettetevi comodi, prendete le patatine, intanto tiriamo via tutto in modo abbastanza rapido. Basta fare così. Fatto. Serve ancora questa roba qua, cavalletti Cric Vulgarus Caprettus. Vediamo da che parte iniziare. Allora inizierei con il staccare il cofano, poi tiriamo via la batteria che li metterò anche a caricare. Allora direi poi, siccome dovrò tirare giù il motore, tirarlo proprio fuori, visto che devo fare anche la distribuzione, in pratica non faremo altro che scollegare tutto ciò che è scollegabile, togliere qualche piccolo particolare, insomma, per facilitare un attimino l'estrazione del motore. Adesso togliamo il liquido del radiatore e il radiatore. Ho svuotato l'antigelo e poi metteremo lì insieme a tutti gli altri liquidi che toglierò dalla macchina, che andrà poi in discarica. Bene, adesso facciamo sgocciolare l'olio finché va giù del tutto e poi pensiamo all'olio del cambio. Adesso toglieremo un po' di amminicoli vari ed eventuali, tipo il filtro dell'aria. Togliamo via la massa. Togliamo il cavo dell'acceleratore, questo che dovrebbe essere abbastanza semplice anche questo. Togliamo il sistema dello starter, questo è un pochino più semplice. Poi stacchiamo il tubo della benzina, stacchiamo anche il tubo del depressore del servofreno, questo. Attacchiamo il complicatissimo impianto elettrico, sono ben 1, 2, 3 spine, 1, 2, devo scollegare il leverismo del cambio, semplicemente facendo leva, 1, 2, troppo semplice, i leverismi del cambio tolti, impianto elettrico scollegato, gas acceleratore scollegato, radiatore tolto, massa scollegata, poi ci sarà la volta dei buroni della marmita che già so che mi faranno un po' e poi i semiassi che invece sarà molto semplice, tirarli fuori dal cambio, dopodiché il motore me ne via. Sono impazzito, guardate che mani, per togliere questo tubo qui che adesso l'ho appoggiato temporaneamente qua, che veniva via da questo qua sopra, ossidatissimo, mamma mia, il tubo che va a riscaldamento interno, che lo terrò ovviamente, non devo neanche romperlo. Bene, adesso tiro via i semiassi dal cambio, poi posso calare giù il motore. Come farò? Prima lo calo su, va bene, ok, state a vedere.
Bene, adesso svuotiamo questa vite qua, poi semplicemente questo si allarga e permette al braccio di distaccarsi dalla sospensione. Questo è un sistema match person molto semplice, niente di complicato, fondamentalmente c'è solo questo che tiene la ruota attaccata alla macchina e due viti sopra. Diciamo che questa è quella importante. Infatti mi si è rotta ben 3 volte, una volta me, una volta mia mamma, una volta mia sorella. Mi sa che devo rivedere anche l'assetto di questa macchina qui, mi sa che è un po' troppo basso. Togliamo e poi giù o su o giù o su o giù il motore. Comincia già a uscire, però devo tirare giù di più il braccio, pertanto adesso smollo anche la barra stabilizzatrice in modo che riesco a tirare più in giù il braccio, perché senza la barra stabilizzatrice, che ovviamente stabilizza, se no non si chiamerebbe stabilizzatrice, riuscirò a tirare più giù il braccio. Bene, uso 2 mani e poi dopo vi faccio vedere. Bene, ho tolto 2 semiassi, adesso finisce di sgocciolare l'olio, ma ormai non ce n'è più. Prossimo passo, via tutta sta roba. Ok, ce l'abbiamo fatta, il motore è finalmente fuori, la macchina è appesa, abbastanza stabile, per cui finalmente posso fare tutti i lavori. E adesso preparo il posto dove appoggiarlo in modo che stia bello in piano, senza grossi problemi né rischi né niente. Avrò un bel po' da pulire qua, però va bene, l'intenzione era proprio quella di pulirla bene. Oh, guarda che comodo per fare anche la distribuzione. Ci hanno lasciato un po' di fascette lunghe, chissà perché, con i cavi che passano a 1 millimetro dalla puleggia dell'alternatore. Va bene, intanto va bene così. Bene, direi faccio un po' di pulizie e poi. Comunque le tubazioni sono ancora tutte messe bene. Qua è venuto via il cavo del contachilometri intero, va bene. Per fortuna non si è rotto. Ok, dai, facciamo un po' di ordine. Spostiamo qua il tutto. Ci mettiamo sotto questo per evitare che si sporca qualcosa per terra. Tac. Ok, ovviamente lo lascio qua per sicurezza. Ecco fatto, è finalmente appoggiato al sicuro. Un po' delle ferie le sto passando così, l'amorosa mi odierà per questo, però lei no. Dunque, spero che questo piccolo video vi sia piaciuto, abbastanza per lasciare un like, lasciate un commento su come avreste fatto voi con l'attrezzatura a disposizione. Ovviamente non avendo un ponte, non avendo niente di chissà che serio, ho dovuto fare così. Dai, adesso sembra tutto stabile. Prossimo passo, devo decidere se si pulisce tutto o faccio prima la frizione, poi si pulisce tutto quanto lì, in modo da avere tutto pronto per mettere insieme. Ovviamente non dimentichiamo la distribuzione nuova e la pompa dell'acqua, importantissima. E comunque scrivete che cosa ne pensate. Da me, l'Ax del motore smontato è tutto, ci vediamo al prossimo video. Ciao!